Sì! Sì! Tu sarai la mia ultima caccia! E io, la tua prima! No! Mostriamo al mondo una morte ideale! Vuoi la morte? Arrediti! Ma io, tu sia degna di me! Sai cosa si trova? A essere traditi dal proprio corpo! Non cederò alla debolezza! Sattavo a morire! Morirò! Ruggenza! Ruggenza! Sei un uomo patatico! G reuni! Grazie. Grazie.